Non è vero quello che ha detto il Checco. Io ci sono stato Reset. Reset. Un posto stupendo, fantastico, pieno di donne. Ti diverti come un pazzo. Balli, trovi amici, amiche. Ma scherziamo. Quello non capisce niente. È bellissimo. Un posto fantastico, meraviglioso. Trovi la figa lì, eh. Trovi la figa. Trombili, trombi. Hai capito?